Signore e signori, signore e signori vi presento l'uomo che mangia più hot dog al mondo Ma dove? Eh guarda qua E che stracadau I ballumi li stanno fanno in Times Square Abbiamo pure le colombe di Times Square che sono molto più edugali delle altre Non fanno neanche la carta, hanno un bustino a parte Tale, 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 cacerto Noi sono inglese per lì, cacerto Non ci perdiamo, dov'è quel pacchiotto? Pacchiotto, dove sei? Pacchiotto Aspetta che mi metto l'hot dog Mi chiesto, quello che faccio adesso Ripende, ripende, ripende Certo, non la giusti ma in quanto che fuori Vali dà che ti fai una ripesta con la macchina di propria polizia Covanti a coaccucciare Provo a fare covanti Delle caccine ne facciamo una foto Tuole, ripende, ripende, ripendeva da comprare lo dog Vabbè Ma la giusti si sbacchia di guando Ma te lo fa, tu devi ripenderlo Lo guando, me la giusti e fuori Lo levo? No, me la devi mettere, sei pazzo, ma lo levi Allora stiamo passeggiando per Times Square Sono le sette del pomeriggio E ora stiamo riprendendo Marco Che si mangia il suo diciottesimo dog in due giorni Stasera Gaetano ha già chiamato la cameriera giusta Con la minigonna, ragazzi, è una cosa di fenomenale E dice che vuole fare anche le caprione Il mondo Visto da me Oh, il mondo Cioè, oh, il mondo Pacchiotto Guarda, perché ne faccio palli arancioni che sto tenendo su? Sto cattacero, un coppo Un coppo, questo cattacero Già c'è lavorato Sto cattacero, già c'è lavorato L'uomo che fai L'uomo che fai No, questo non è noccioline No, questo non è noccioline Michael Maher, devi mettere Chila Sto cattacero Sto cattacero? Tony Hai pezzi poco, tu muti lo dog Questo è il numero Sessanta Sessanta e cinque Sessanta Guarda, c'è proprio le gnocche in ripresa al video Questa è la 42, la famosa 42nd Street With Times Square Yeah! The light you can see, people, it's all fucking nice It's not just Times Square that is nice Oh, go! Be careful, they're gonna kill you in there Oh, yeah Oh, Brooklyn, USA Oh, yeah Oh, yeah